Uff, ma dov'è? Oh, eccolo! Che bella cosa, una giornata sole. Uber? Un'aria serena, con te partirò. Dove deve andare? Signore, questo è un Uber, non un aereo. Sta sognando o cosa? Quando sono solo sogno l'orizzonte, mancano le parole. Questo è fuori di testa. Si sente bene? Devo chiamare qualcuno? Sua moglie? Un amore così grande. Lei è davvero strano. Mi dice cosa le prende. Ma il mio mistero è chiuso in me. Senta, come si chiama? Il nome mio è un soprano. Ma porca! Proprio è il giorno del mio compleanno. Libiamo, libiamo negli eticalici che la bellezza infiora. Guardi, lasciamo stare. Siamo arrivati. Time to say goodbye. Tieni, ecco a te. E questo cos'è? E l'aria fresca pareggia una festa. Che bella cosa una giornata è sole. Uber? Salve, mi porta in via Roma 15. Con te partirò. Sa una cosa? Non si preoccupi. Prendo l'autobus. Arrivederci. che bella cosa una giornata è sole. Un'aria serena dopo un'aria.